Signori, ad un'ora e mezza dalla partita, Conte potrebbe stravolgere clamorosamente il Napoli nella partita di questa sera contro il Cagliari. Giovani, buonasera e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale, è gratis, signori. Una cosa, sul canale di Diego e Babbo, signori, è uscito un nuovo incredibile video. Se ancora non l'avete fatto, passateci. Il video in questione è questo qui, Waiu. Sfida a calcetto, Babbo Antonio contro figlio Diego. Ragazzi, passateci perché ci divertiamo qui sul campo da calcio, come ci potete vedere. Siamo qui, quindi passateci, è gratis, iscrivetevi anche al canale di Diego. Arriviamo anche qui ai 1300 iscritti o 1400 iscritti. Sapete che non mi ricordo quanti iscritti ha il canale di Diego, 1290, quindi arriviamo ai 1300 iscritti anche sul canale di Diego. Allora signori, vi stavo parlando di Cagliari-Napoli e se siete iscritti al gruppo Telegram già sapete tutte le news, perché naturalmente chi è iscritto al gruppo Telegram, ragazzi, che trova qui sotto in descrizione, vi ricordo che lo trovate qui sotto, basta andare a cercare descrizione, è tutto. Il Napoli cambia incredibilmente formazione, sempre con il 3-4-2-1, ma con molti anche ritorni, diciamo così, che sanno proprio di vittoria. Lasciatemelo dire, quando ci sono questi ritorni qui sa proprio di vittoria, va bene, diciamocelo sinceramente. Allora signori, in porta dovrebbe ritornare Milinkovic-Savic, ed è incredibile se non sbaglio, perché Savic secondo me è più un portiere da trasferta. Non lo so, ho questa sensazione che Conte voglia metterlo in trasferta a Milinkovic-Savic, non lo so, ho questa sensazione. La difesa con Beuchema, Buongiorno e Miguel Oliveira, questa sarà la formazione titolare della linea 3 dietro. A centrocampo, signori, attenzione, perché fra turnover e giocatori che ritornano, il Napoli, Conte, butta lì nel mezzo Matteo Politano a destra, Billy Gilmour e, signori, a centrocampo c'è lui, Stanislav Lobotka, è tornato, is back, Stanislav Lobotka, signori. Dall'altro lato non c'è Spinazzola, attenzione perché io l'ho messo in panchina, è in panchina, cioè Conte lo mette in panchina ma io lo metto titolare, ci sarà Miguel Gutiérrez. Questa è una scelta, non lo so, forse secondo me si vorrà difendere un po' di più, perché a quel punto Buongiorno e Oliveira giocheranno difensori centrali, Gutiérrez scala dietro e va a fare il terzino a questo punto, per come la vedo io, quindi un 4-3-2-1 ci sta, ci può stare questo 4-3-2-1, ci potrebbe anche stare. Dietro la punta, signori, secondo Sky Sport 24, e ho anche un po' i brividi a dirlo, c'è una rivoluzione totale da parte di Antonio Conte, con il King Kevin De Bruyne che dovrebbe partire titolare, secondo quello che ci dice Sky Sport, e questo è un aggiornamento delle 11:40 di questa mattina, insieme a Scott McTominay, signori. Scott McTominay partirà titolare quest'oggi a Cagliari. E ragazzi, qualcuno ha già storto il naso, ha fatto un po' con il muso, non lo so, perché Alisson Santos, ragazzi, tu hai Alisson Santos in panchina che ti può spaccare la partita a metà appena entra, vabbè, però non puoi tenere fuori De Bruyne e McTominay. Attenzione, perché si parla addirittura
di rinnovo contrattuale per Kevin De Bruyne, signori, cosa assurda, assurda, un rinnovo contrattuale per Kevin De Bruyne quando molti dicono che il problema del Napoli è Kevin De Bruyne. Signori, se tu metti il prossimo anno De Bruyne in panchina, ma hai Neres e Alisson Santos lì davanti, con Højlund lì davanti, io non lo so il prossimo anno il Napoli, non lo so, non lo dico, però se tu stasera vinci potresti andare a -6 se non sbaglio, perché siamo a -9 dall'Inter, potresti andare a -6, gli metti, non ti dico che gli metti una pressione incredibile, però devono vincere a Firenze, butta lì, se pareggiano accorci, poi non pareggiano perché vincono di sicuro, perché la Fiorentina ha giocato ieri contro il Rakov, vittoria 2-1 allo scadere, al 91esimo, al 93esimo, all'ultimo secondo ha segnato il gol del 2-1 la Fiorentina ieri sera. Bella partita da parte della Fiorentina, lasciatemelo dire, una bellissima partita da parte della Fiorentina. Il pareggio era giustissimo, però poi naturalmente il portiere del Rakov è salito per provare il tutto per tutto e loro sono riusciti a segnare. In attacco, come detto, anzi non l'ho detto, ve lo sto dicendo ora, ci va Rasmus Højlund, signori, attenzione al Cagliari, perché se non sbaglio non vince da non so quante partite, e io mi sono fatto un giro anche sul sito del Cagliari, signori, e questa partita è veramente sentita sia dalla società Cagliari, io non so come mai è così sentita questa partita da parte del Cagliari contro il Napoli, ma soprattutto da parte dei tifosi del Cagliari. E se io vado sul sito del Cagliari, Cagliari Calcio, me lo fai vedere il Cagliari Calcio per piacere? Next match, ok, che loro avevano scritto, oggi è la partita, eccolo qua, e anima e cuore è la partita, e Cagliari-Napoli, domani noi e voi una cosa sola. Cioè è incredibile, ragazzi, questo sta a significare che per loro la partita è la partita da vincere per un'intera stagione, ragazzi, quindi attenzione, perché lo sappiamo che il Cagliari quando vede il Napoli è sempre un po' difficile per il Napoli a Cagliari, a parte gli ultimi anni, sì, perché c'è stato quello di Spalletti, quello di Conte l'anno scorso, è sempre stata una partita molto complicata, sinceramente, non è quelle partite, te la senti, un poco la senti la partita contro il Cagliari, sinceramente, perché non lo so come mai, c'è questo clamore mediatico proprio del Cagliari, è la partita, cioè non concepisco questa cosa. Se qualcuno lo sa me lo faccia sapere qui sotto. Comunque signori, iscrivetevi al canale, è gratis, passate sul canale di Diego e Bab, è gratis anche quello. Ci vediamo questa sera dopo lavoro, ragazzi, c'ho anche un tavolo da 11, quindi speriamo di non fare mezzanotte, però il post partita ve lo beccate sicuramente questa sera. Iscrivetevi al canale, sempre e comunque Forza Napoli, dal vostro Neapolis 1926. Ciao a you.